Il progetto Puzzle è nato in un contesto, diciamo, diverso rispetto a quello che stiamo vivendo adesso. È iniziata una fase di progettazione più di 2 anni fa, più o meno nel settembre del 2016, su richiesta della prefettura di Perugia. Era un momento in cui gli arrivi erano molto, diciamo, erano all'ordine del giorno. La prefettura le distribuiva tra i centri cassa attivati sul territorio e l'esigenza in quel momento era quella di lavorare nel sistema e con il sistema di accoglienza che era nato da qualche anno e capire quali erano i margini di manovra e cosa potevamo migliorare per lavorare meglio. Una volta approvato il progetto si è trovato comunque in un contesto diverso, è partito nel giugno del 2017 in un momento in cui cominciavano a entrare in vigore nuove norme nazionali che hanno avuto comunque una ricaduta importante nei singoli territori e a quel punto abbiamo un po' riadattato le azioni del progetto per rispondere a quelli che erano le criticità che man mano venivano ed emergevano durante il percorso. Abbiamo previsto azioni specifiche sia a livello istituzionale, quindi tavoli tematici sulla base delle criticità che poi abbiamo rilevato, che sono emerse nella prima fase del progetto, e un lavoro sui territori, un lavoro di comunità attraverso varie metodologie di lavoro. Nei centri CAS, Centro Accoglienza Straordinaria di Colomberto e Montebello, abbiamo iniziato con una ricercazione tramite laboratori di arte partecipativa, facilitazione e coprogettazione. Siamo andati ai margini del sistema per osservare le dinamiche con uno sguardo sistemico. Il passo successivo è stato il percorso community che è uscito dai CAS e che ha messo insieme e sullo stesso piano richiedenti asilo, cittadini di associazioni o del settore privato innovativo, mediatori e mediatrici culturali. Quindi un gruppo multi-stakeholder eterogeneo che co-crea prototipi concreti di rigenerazione sociale sul territorio. La loro vita quotidiana è più o meno una bolla separata dalla nostra, cioè loro vivono in una casa, vanno al corso di italiano, tornano lì, cioè non hanno neanche modo di conoscere i nostri luoghi, il nostro modo di vivere. E quindi ho pensato che le lezioni potrebbero essere itineranti, si potrebbe unire il fatto di imparare l'italiano al imparare la cultura girando, quindi andando a visitare la città piuttosto che la campagna, piuttosto che degli artigiani che lavorano. C'è stato uno scambio breve con un ragazzo che è sarto, gli ho detto anch'io mi piace cucire, di qua faccio borse, alla fine in realtà ci siamo scambiati pochissimo, nel senso volevamo fare cose insieme, però il semplice fatto dell'interesse, del ah sì bello vai fallo, insomma adesso è lì con un banchetto e ha cucito un sacco di cose bellissime senza di me, però penso che anche già solo la considerazione dell'incoraggiamento. Cioè questo è stato il mio scambio, in realtà è stato molto minimale. Allora, io ho detto voglio offrire il benessere, anche perché il benessere è la cosa più importante della vita. Anche perché facendo la mediatrice mi sono ritrovata davanti con delle persone che magari arrivano qui, che stanno poco bene, non solo fisicamente, ma anche mentalmente, ma anche dentro, a causa di tutto ciò che hanno passato loro. Sotto una croce fatta in lampadine, 3 mazze rose con una lista e lutto, cannella, cannellotto e selumino. Proprio azzeccata a tomba e suo signore c'è stava nata tomba piccerella, abbandonata senza manco un fiore, per segno solamente una crocella. E in coppa croce appena si leggeva, Esposito Gennaro nel turbino. Guardandolo che pena mi faceva, su morto senza manco un lumino.
Questa è la vita, in capo a me pensavo. Chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Il percorso di laboratorio di teatro e di storytelling al CAS di Colle Umberto si è pian piano trasformato ed è diventato un laboratorio di coprogettazione in cui i richiedenti asilo ospiti del CAS, ma anche cittadini, cittadine, hanno coprogettato insieme un evento finale e l'evento aveva l'intenzione di aprire le porte e rompere l'isolamento del CAS di Colle Umberto, invitare le persone a festeggiare insieme. I beneficiari hanno cucinato, hanno preparato autonomamente una scena che raccontava il viaggio col passaggio molto duro in Libia e insieme si sono raccontate storie in cerchio in diverse lingue, quindi dialetti italiani, lingue africane insieme. C'è la mediazione perché mi piace tanto, mi piace essere di ponte e vedere quando la gente si capisca da una parte e da un'altra, anche quando le lingue non sono uguali. È sempre molto bello quando siamo in un progetto e che vediamo che c'è sempre uno scambio, che oltre, diciamo, alle cose burocratiche ci sono anche certe cose che toccano l'anima, che tocca la storia della persona, l'essere, e quindi per me tutto questo è umanità. Sono interprete della lingua francese Bambara e Mandinka. In questa struttura ho partecipato a questo progetto di puzzle che praticamente venivamo una volta a settimana in questa struttura parlando con i ragazzi, e poi in prefettura faccio dei interventi e conflitti, diciamo, tra gli operatori e i richiedenti che sono ospiti, o tra i richiedenti e i vicini italiani che a volte non vanno d'accordo, la convivenza non vanno d'accordo. Io cerco sempre di sfruttare, mi sento fortunato quando sono arrivato qui in Italia, quindi voglio condividere il percorso che ho fatto io per poter aiutare un altro ragazzo e gli altri ragazzi che possano fare qualcosa di meglio per poter migliorare. I'm interested of this program. Since I started it, I'm learning about many things. At least, first of all, I met different people. I learned about things of Italy, how we can put things together to work out for us immigrants and the Italian government to make peace, to live with unity, love, to make things available for us. So that is what I learned about this program, especially to make things possible for people that are idle, doing nothing, to provide 1 or 2 jobs for them. That is what I learned about this program, and it is very interesting. Lavoro da molti anni con i richiedenti asilo e rifugiati, lavoro con ARCI Solidarietà, e da molti anni ci occupiamo di accoglienza e immigrazione. Il progetto Puzzle è un progetto molto interessante e molto intelligente, perché per quanto mi riguarda mi ha dato la possibilità di avere una visione globale su quello che sta succedendo. Siamo stati completamente risucchiati dalle incombenze dell'accoglienza. Avevamo completamente perso la visione generale di quello che stava succedendo. Puzzle, per quanto mi riguarda, perlomeno per quello che io ho potuto vivere di Puzzle, mi ha restituito invece una visione proprio globale. Secondo me la parte non più importante, però più ricca di Puzzle è questa parte di community. Ha forse avuto l'ardire, ma anche il coraggio e forse anche la bellezza di rendere sostenibile
in qualche modo, tutto quello che è stato, su cui abbiamo ragionato, ci siamo formati, ci siamo incontrati, ci siamo relazionati, abbiamo costruito relazioni, reti, conoscenza, tante parole. Forse qui stiamo proprio rendendo tutto quello che è stato fatto prima possibile. Il percorso Community aveva la U più grande perché seguiva un po' la teoria U, che è una teoria del cambiamento sistemico, e l'idea che per capire un sistema hai bisogno di cambiare un sistema, e non puoi cambiare un sistema senza cambiare la consapevolezza delle persone. Quindi il movimento interno e esterno vengano insieme. La cosa bella che è successo è che i gruppi che sono nati creando prototipi continuano fino adesso a lavorare, a creare progetti o progettare insieme, e questo era l'obiettivo, di dare vita al progetto dopo la fine del progetto, per darlo sostenibilità. الله اكبر الله اكبر الله اكبر امشي يلا فلوس It's the only way to relax. As I go, I wear my vest of safety, my special friend. You're all around, all the better to see you with. Come with your noise, your little voice. It's the only